Cerca Teleeuropa sul tuo Play Store o Apple Store e scarica la nostra app. Abbiamo preso in prestito uno spazio importante, che è il Focus. Notoriamente, insomma, chi ci segue sa che è il direttore di rete che è Attilio Sabato a curarsi di questo spazio in particolare. Oggi invece abbiamo la concessione perché facciamo un viaggio all'interno di un tema, soprattutto provando ad approfondire un tema che a noi molto caro, perché lo trattiamo continuamente anche quelli che sono gli appuntamenti settimanali che ci vedono protagonista con la trasmissione che facciamo durante il weekend, perché parliamo spesso di cultura e di quello che la cultura in realtà può fare per risollevare le sorti di una terra che da troppo tempo purtroppo grida, cerca il riscatto e tutto quanto il resto. Sappiamo bene che la popolazione calabrese è un po' più forse ancorata a un passato nobilissimo, glorioso, con grandi discendenze, con un patrimonio soprattutto culturale e naturale da difendere, che però non trova una coniugazione immediata in quelle che poi sono le azioni che quotidianamente potrebbero essere necessarie da realizzare per migliorare la situazione anche economica e di sviluppo socio-culturale di questa nostra regione. E allora oggi ci siamo impegnati perché c'è un viaggio che ci appassiona. Un viaggio che ci appassiona perché le cose sappiamo che ormai, un po' mutuando un termine romano, sono cotte e magnate, nel senso che tutti quanti si inventano delle manifestazioni culturali che però in molti casi hanno una brevissima durata. Invece la cosa che ci ha incuriosito è che in un posto che è nel profondo sud della Calabria, nonostante è uno dei posti più belli dal punto di vista anche delle suggestioni legate al mito, ma legato anche proprio al turismo, al fatto che comunque esiste una costa straordinaria che è la Costa Viola e anche un parco che si trova, che scollina fino a 400 metri con un monte che si chiama Sant'Elia, parliamo di Palmi. Ed è proprio a Palmi che succede una cosa da 5 anni, che è un festival della letteratura e del diritto. Oggi noi abbiamo ospiti in studio un magistrato che però si presta a fare altro in questo momento, perché è da 5 anni che Deus Ex Machina, ovviamente con un'associazione dietro, con un grande entusiasmo e di persone che stanno cavalcando la tigre e credendo in un progetto. Questo festival giunge alla 5ª edizione e quest'anno sarà a Palmi il 3, e 4 e 5 maggio. Salutiamo quindi e vi presentiamo Antonio Salvati. Buongiorno, anzi, buon pomeriggio. Come va, insomma? 5 anni. 5 anni. Sembra ieri, si può dire, forse un po' banale, ma sono volati 5 anni, sono volati. Forse perché quando si fa qualcosa in cui si crede veramente tanto, il tempo vola. Nel mio caso, nel nostro caso, è così. In realtà si arriva in Calabria, no? Poi tra le altre cose sveliamo alla gente che lei è campano. Sì. E che si trova per la professione che esercita in Calabria. Esatto, io sono in Calabria, vivo in Calabria da quasi 20 anni ormai. Il mio primo incarico è stato a Palmi e sono rimasto a Palmi. Le piacciono le cose difficili, diciamo? Mi piace soprattutto mia moglie, perché è il motivo per cui sono rimasto a Palmi, ho messo su famiglia e quindi sono rimasto qui. Però c'ha un gusto strano questo posto della Calabria, intanto perché probabilmente le ricorda anche la costa, quella parte della costa le ricorda anche dei luoghi che possono essere anche a lei familiari, ci sono dei posti che somigliano anche ai bei posti, no? Sì, sicuramente, chi come me è campano e quindi ama non soltanto la penisola sorrentina ma anche tutta la zona, il Cilento, da Pestum in giù possiamo dire, rivede i colori, i profumi, anche i sapori, ma a me piace definirmi un meridionale nell'animo, nel senso che io questi colori, questi sapori, questi profumi li ritrovo non soltanto in Calabria ma anche al di fuori dell'Italia. Io ricordo le esperienze bellissime in Grecia ma anche in Libano, insomma è bello essere meridionali, anche dal punto di vista del colore e dei profumi. Ma parliamo della Banda degli Onesti. La Banda degli Onesti è... intanto è un titolo che comunque le fa gioco. Esattamente, è l'associazione Onlus con sede a Milano e questo è il primo dei tanti luoghi comuni che il Festival della Letteratura e del Diritto ama sconfessare.
che ha voluto fortemente questa manifestazione, avviando tutto il percorso 5 anni fa, che ha portato poi oggi ad un'edizione così ampia e importante come quella del 2018. Il fatto di essere a Milano e essere così distanti, a dispetto di quello che qualcuno vuole farci credere, non vuol dire vivere in un'altra Italia, non vuol dire non condividere gli stessi obiettivi, gli stessi sogni, gli stessi ideali, e quindi ebbene sì, si può fare, una onlus milanese può organizzare a Palmi in Calabria un'iniziativa culturale del genere. E quindi c'è la seconda stranezza, perché mi consente, intanto, mi consente, è bellissimo perché... Magari... No, suona bene, insomma, è passato. Ironizzando, le giuro che comunque non conterò con le manine, insomma non faccio neanche io. Ma è già un magistrato che viene a lavorare in Calabria, quindi penso che, non dico di prima nomina, ma... Prima nomina, assolutamente prima nomina. Ah, straordinario. E quindi trovo una situazione anche abbastanza difficile. Sappiamo in generale che poi non è facilissimo esercitare questa professione in Italia in questo periodo storico, ma la Banda degli Onesti è a Milano. Nel frattempo lei costruisce mette su famiglia, sì. Si radica in questo posto che si chiama Palmi, per l'appunto, posto bellissimo peraltro della Calabria, che io invito tutti quanti a visitare, non perché ci sono nato, ma è un posto veramente che merita. E decide però, questa poi è la stranezza più assoluta, lei ha l'esigenza, ritengo, avverte l'esigenza di creare un contenitore culturale. Io ho sempre creduto e credo ancora che la cultura non sia un dato neutro, non è un predicato vuoto, ma è un qualcosa che è fondamentale anche e soprattutto per l'esercizio del vivere civile quotidiano. Io sono convinto che si possa essere un magistrato migliore vivendo la vita di tutti i giorni e quindi avendo anche le proprie passioni, i propri interessi anche nel campo culturale. Poi questo si ricollega anche ad un altro bisogno, ad un'altra esigenza, che è quella di vedere realizzate nella terra in cui ho scelto di vivere delle iniziative che mi sembravano non essere molto presenti in quel momento e che invece vedevo sorgere in altre parti d'Italia. E allora... Poi, essere padre poi di 2 figli che nascono... Sì, sicuramente responsabilizza. Diciamo che essere un magistrato migliore passa ad essere un uomo migliore è anche un padre migliore e quindi ha delle preoccupazioni sui figli. Io non vedo dei confini tra le due cose. Un magistrato è e rimane un uomo con i suoi limiti, con i suoi difetti, con i suoi sbagli, con i suoi pregi, e questa è una cosa che faccio abbastanza fatica a dimenticare. Questa è la cosa che personalmente mi piace più di lei. Comunque, detto ciò, arriviamo all'idea. 5 anni fa, da come parte e soprattutto quali sono i passi che ha mosso per cominciare a porre proprio la prima pietra, perché la posa della prima pietra in un festival, no? Dove si parte sempre da preconcetti assurdi, ma soprattutto delle esigenze, no? Scarsa comunicabilità, sappiamo bene qual è la crisi anche nel rapporto con la politica, con chi amministra, in generale dico, non nel particolare, perché poi magari lei ci parlerà di operazioni virtuose. Ma come, ci racconti com'è nata? Allora, è nata con una domanda, che è perché no? Non ci sono abbastanza fondi per fare un festival immediatamente importante a livello nazionale. Ok, perché non farlo lo stesso? Quindi partiamo con quello che si ha. Quello che conta, a mio avviso, ed è stata un'intuizione, me lo dico da solo, vincente ad oggi, è l'idea. Se si ha una buona idea, se si ha un'idea vincente nel senso di originale, che ti interessa e quindi se interessa a te può interessare tutti, allora si parte. Molti all'inizio hanno cercato di farmi vedere le difficoltà di un'organizzazione del genere dicendo che appunto è un momento di crisi per le finanze locali, non ci sono soldi, per dirla in soldoni, mi piace pensare di Questo essere... Questo è un refrain da ritornello canoro quasi. Diciamo che è stato un mantra che mi ha accompagnato per almeno i primi 2 anni. Quindi la prima idea, il primo passaggio è stato decidere di farlo, quale che fosse il budget. La prima edizione è, quando la rivedo adesso, quasi pionieristica, con il mio amico Flavio Tranquillo, il noto giornalista di basket e di vita, mi piace dirlo, che lavora a Sky. Io sono un appassionato di pallacanestro e degli amici che mi hanno dato una mano. Abbiamo fatto un processo, si parlava dell'etica dell'illegalità. Ecco, l'idea. L'etica dell'illegalità mi venne in mente come tema della prima edizione del festival perché avevo appena letto un articolo di Saviano
che aveva detto una cosa importante che io riscontro nei miei frequenti incontri con i ragazzi delle scuole. Le organizzazioni criminali affascinano perché sembrano avere quell'etica, quella certezza delle regole e del diritto, ed è un paradosso terribile, che lo Stato e la giustizia molte volte non hanno. Allora mi sono chiesto, traduciamolo in qualcosa anche di leggero ma di pesante allo stesso tempo, perché questa è la cifra del festival. Argomenti serissimi ma trattati con la leggerezza delle canzoni, dell'arte, eccetera. E quindi parliamo di sport, parliamo di calcio, il processo è di Armando Maradona, la famosa mano di Dios 1986, lo abbiamo processato. Gol straordinario. Io poi mi sono trovato anche in palese conflitto di interessi perché da tifoso del Napoli l'ho condannato e la cosa ha avuto subito talmente tanto successo che io a Napoli mi sono dovuto, tra virgolette, discolpare con tifosi del Napoli che mi accusavano di essere stato un giudice moralista. E allora vedi, hai subito il riscontro. Se l'idea vale, anche se sei nella periferia dell'impero, anche se hai un budget minimo, se ci credi e hai la fortuna di avere intorno a te persone che ci credono, devo dire nel mio caso, forse virtuoso, fortunato, anche istituzioni, dal Comune di Palmi al Consiglio dell'Ordine degli Avvocati di Palmi e man mano altri, l'Università Mediterranea di Reggio Calabria con il professor Daniele Cananzi, da lì parti. Ma la formula quindi è questa, un po' provare a giocare, perché tra letteratura e diritto, e far scoprire probabilmente anche qual è il valore e il senso della giustizia oggi, perché questo penso che sia una cosa importante in questo momento in Italia. Io le dico soltanto che c'è stata un'edizione successiva incentrata esclusivamente sull'errore giudiziario. Che è l'altra faccia della medaglia. Esatto, il che organizzato da un magistrato ha... Sa di autogol, visto che parlavamo di gol. L'autogol, se è voluto, non è autogol, no, è qualcosa d'altro. Ha suscitato interesse. Un magistrato che organizza un festival della letteratura e del diritto incentrato sull'errore giudiziario. Andiamo a vedere cosa succede. È qualcosa di strano. E abbiamo parlato di tutti gli errori giudiziari famosi o meno nella letteratura, nella musica. Abbiamo parlato di De André, abbiamo parlato di The Wall di Pink Floyd, abbiamo parlato di tutto quello che c'era da richiamare quando si parla dell'errore giudiziario. Facendo così abbiamo finito di parlare di cosa? Del giudice oggi, del lavoro del magistrato, dell'incidenza dell'errore giudiziario nell'immagine della giustizia. Quindi c'è un messaggio sociale, politico, culturale, politico nel senso alto del termine, attraverso De André, attraverso i neomelodici napoletani. Straordinario. Poi lei mi tocca l'anima parlando di Napoli, perché poi è uno dei posti che, oltre ad avermi formato, mi ha dato anche la possibilità di viverci dal punto di vista del mio mestiere, che ovviamente non è in primis quello della televisione, ma quello del teatro. Quanto è importante, anche attraverso le manifestazioni culturali, provare, al di là di ristabilire quello che è il senso della giustizia, perché poi è veramente difficile poi credere in qualcosa, ci sono degli anni anche molto difficili, no? Ma le operazioni culturali restituiscono una dignità diversa ai popoli, quindi affrontare queste tematiche con entrambe le facce della medaglia, no? Quindi un magistrato che parla di errore giudiziario, come lei ha detto un paio di secondi fa, diventa importante. Quanto è importante il rapporto con le giovanissime generazioni, quanto il festival punta sulle giovanissime generazioni, perché questo ci sembra un aspetto anche importante. Il festival, per come lo abbiamo voluto e immaginato, è una manifestazione particolare. Io dico sempre che per me è un treno, con tanti scompartimenti, tanti vagoni e tanti scompartimenti. Chiunque vuole può salire e contribuire anche a decidere dove andare, quale percorso seguire. È l'unica manifestazione culturale del settore che ha tutti dentro. Noi abbiamo le scuole, dove cominciamo a fare dei micro seminari di preparazione molti mesi prima del festival. Per questi ragazzi gestiti da me e dai referenti del festival, che sono incidentalmente anche dei miei grandissimi amici e sono avvocati. Bene. Quindi ulteriore luogo comune che viene sconfitto. Al di là della partecipazione, l'avvocato e il magistrato non sono esatto, al di là della partecipazione istituzionale del Consiglio dell'Ordine degli Avvocati di Palmi, i referenti del festival sono tutti miei amici e sono tutti avvocati. Facciamo gli incontri nelle scuole, il Festival della Letteratura e del Diritto
quando si va a celebrare è la fine per loro di un percorso. C'è dentro l'università, l'abbiamo menzionata, che garantisce con l'Università Mediterranea di Reggio Calabria un altissimo livello scientifico, c'è dentro l'avvocatura, l'abbiamo menzionata, c'è dentro la magistratura, perché al di là del fatto che a idearlo è un magistrato, c'è la Scuola Superiore della Magistratura che ne ha fatto per 2 anni di fila, quest'anno addirittura a livello nazionale, un evento di formazione. Tutto questo per dire cosa? Io non amo, anzi io ho molto in antipatia, l'ho detto anche in conferenza stampa, il fatto che, pur non essendo calabrese, non amo, il fatto che in ogni articolo, in ogni servizio televisivo, a 2 centimetri dalla parola Calabria c'è la parola legalità. È una cosa che mi dà estremamente fastidio, perché pare che della Calabria si debba parlare soltanto in termini di legalità e quindi di illegalità. Quindi il festival è una manifestazione culturale, non è un festival sulla legalità. Ha sicuramente, e vengo a quello che mi diceva lei a proposito delle giovanissime generazioni, una ricaduta positiva anche in termini di cultura della cittadinanza, che, a mio avviso, parte anche da una constatazione molto semplice. I ragazzi vedono che i magistrati che organizzano il festival, che parlano con loro di De André, parlano con loro dei libri che loro leggono, affrontano tematiche come l'uso dei social, sono esseri umani e quindi esattamente come loro, dei cittadini. Questa distanza anche visiva che c'è, epidermica che c'è tra il cittadino, specie in Calabria, devo dirlo, e lo Stato si riduce, anche semplicemente mostrandoci per quello che siamo, cioè persone assolutamente normali. Senti, lei mi ha dato la possibilità di dire una cosa che io poi ogni tanto mi capita di ripetere, perché ha citato Saviano prima. Vabbè, io ne ho visto nascere spettacoli di teatro, poi fortunatissime serie televisive, insomma, ha raccontato quello che è un lato oscuro ovviamente di una terra bellissima come la Campania, ma come Napoli, come la periferia di Napoli, come le periferie campane, il degrado sociale esiste lì come esiste in Calabria, come esiste a Palmi. Certo che poi ci sono invece le cose belle che bisogna tirare fuori, la grande tradizione culturale campana, la grande tradizione culturale calabrese, di Palmi in particolare, dove poi insomma è una città che ha dato i natali a gente come Leonida Repaci, quindi citiamo anche un premio importante come il premio Viareggio che è stato creato da Leonida Repaci, ma come Cilea, insomma ci sono tante cose di cui si potrebbe parlare, Milone, insomma tantissime. E io detesto il ragionamento sulla cultura della legalità, è vero, perché secondo me quando tu insegni il bello o educhi al bello, non penso che esista una scuola specifica o un corso per l'illegalità. L'illegalità nasce fondamentalmente quando la cultura comincia a latitare, insomma, a languere, e quindi penso che sia una cosa molto importante il rapporto con i giovani. Come vede da campano che però da 20 anni vive in Calabria e fa dei viaggi avanti e indietro, le nuove generazioni che stanno nascendo in questa porzione di territorio d'Italia e di Calabria? Questa è, come dicono quelli che sono interessati spesso, io non appartengo a questa categoria, è una bellissima domanda. Io rimango molto colpito dal notare come le giovani generazioni in Calabria abbiano un senso della tradizione fortissimo. Io non ho mai visto, vivendo tra Napoli, poi una parentesi anche a Roma, non ho mai visto giovani ragazzi fuori la scuola suonare strumenti tradizionali, la tarantella, e ballarla anche. E io penso che sia la Calabria, se riuscisse a liberarsi da questa cappa di luoghi comuni, che è anche autoindotta, ma questo è un discorso a parte, magari poi lo facciamo, emergerebbe per quello che è. La Calabria, io penso che sia un laboratorio formidabile per la modernità. Noi ci lamentiamo della globalizzazione che spalma tutto verso il basso e rende tutto uguale. Io sono stato a Polsi l'anno scorso, per la prima volta con imperdonabile ritardo, ma ho visto anche queste manifestazioni. Alto luogo da grande letteratura. Altro luogo ma quello che mi ha colpito, non mi interessava la leggenda che accompagna il luogo. Io ho visto giovani che non mi interessa cosa facciano nella vita, lo dico subito. Ho visto giovani ballare, ragazzini e ragazzine ballare musica tradizionale. Allo stesso tempo pensavo, questi ragazzi hanno sicuramente tutti un profilo Facebook, o tutti o la stragrande parte. Allora perché non pensare alla Calabria come un possibile bacino di cultura che convive contemporaneamente con un grande amore per le tradizioni, a volte eccessivo, come tutti i grandi amori, soffocante, ma riesce anche a vivere il presente.
Io penso che questa sia l'importanza della Calabria oggi, non ragionare ancora con termini desueti. Io con una punta di cattiveria, e non me ne voglia nessuno, dico che la Calabria è ancora prigioniera di Alvaro, questa terra dolente, sofferente, rivolta verso il passato. Io non la vedo, o meglio la vedo, ma vedo anche tanto altro, e se riesco a vederla io... C'è questa regola fondamentale che continua a non essere abbandonata, quella del piagnisteo, quella di abbandonare la responsabilità di un possibile progresso, di un possibile miglioramento, di affidarlo sempre nelle mani di qualcun altro. Nel senso che il calabrese diventa poco protagonista del proprio vivere presente, ma soprattutto del futuro, cioè non c'è l'abitudine a costruirlo un po' il futuro, nel senso che a questa terra non manca quasi nulla, volendo potrebbe essere qualcosa di straordinario. La cosa che un po' mi indigna, e per questo mi piace moltissimo l'idea di un festival a Palmi, e di un festival che parla di letteratura e diritto, perché parliamo spesso utilizzando, no, a campione quelle che poi sono le regioni vicine, la Puglia, che in realtà ha dei problemi simili. No? La mancata industrializzazione, l'Ilva, certo, i danni da inquinamento, anche un'organizzazione criminale come la Corona Unita, insomma, forse non paragonabile all''ndrangheta, ma che comunque è una piaga sociale, insomma, e tutti i problemi che possono derivare, l'occupazione, i giovani quindi che non sanno che fare, l'emigrazione che è anche un altro fattore fortissimo, ma sono stati capaci di essere protagonisti di un percorso di sviluppo, perché non rinnegando quelle che erano le tradizioni culturali che non devono essere vissute come un'ancora, si sono proiettati provando a coniugare quello che poteva essere, no, la cultura e il turismo, perché cambia, certo, anche il turismo, e arriveremo a parlare di questo. Quello che volevo però chiederle è che, parlando con un nostro comune amico che fa il giornalista, più giovane di me sicuramente, ma che ricordo, insomma, da ragazzo, mi ha detto che la cosa bellissima, dice, tu non hai idea che il festival in questi primi 4 anni ha prodotto tantissimi studi da un punto di vista scientifico importantissimi, ma a livello anche internazionale. Assolutamente. E allora secondo me bisogna parlarne, questa è la domanda. Quest'anno il Festival della Letteratura e del Diritto Città di Palmi va al Salone del Libro di Torino. Presentiamo il volume degli atti del 2017, dell'ultima edizione, quando abbiamo parlato appunto dei confini, dell'identità e delle diversità, e quindi c'è anche una pubblicazione, c'è una pubblicazione scientifica che verrà presentata in quella sede. Quest'anno invece, 2018, giovedì il 3 maggio, ci sarà François Host, che è un professore dell'Università di Bruxelles e è probabilmente il più famoso, importante studioso a livello mondiale di letteratura e diritto, che verrà a parlare di un tema che è affascinante, il diritto come oggetto di passione, anticipando l'uscita di un suo volume. Bisognerebbe dirlo in francese perché è bellissimo. Non ci provo neanche perché parlo a stento l'inglese e molto bene il napoletano, mi arrangio con l'italiano. È un'altra pecca che, cioè nel senso che guardandolo il francese è qualcosa che mi attrae, però non riesco a esprimermi, però il titolo è bellissimo, io ci provo. Les droits objets de passion, però sicuramente mi picchieranno. Nulla da obiettare al riguardo. Ed è un altro passaggio importante. Negli anni gli ospiti di questo festival, partendo dal primo anno, facciamo una specie di... apriamo questo libro dei ricordi, perché prima di parlare dell'edizione del 2018 avremo una seconda parte, bisogna invece ripensare a come eravamo, perché le pagine gialle sono fascinose comunque. 4 anni, ripeto, per una manifestazione culturale è già un bel bagaglio, poi speriamo che arrivi a 100, ma questo è un altro paio di maniche, insomma un altro discorso. Io penso... Ci sono state tante persone famose, Flavio, tranquillo, che è un giornalista poi tra l'altro che ha una tensione, un interesse per quello che è la cultura della legalità che è molto particolare, quasi unica. C'è stato Gherardo Colombo, persona squisita, anche lui molto incuriosita, molto milanese, e quindi molto incuriosita come una cosa del genere è nata qui. E anche questo dà allo stesso tempo l'idea della partita che giochiamo e dell'obiettivo che dobbiamo raggiungere. C'è stato Monio Vadia l'anno scorso. Fermiamoci a Monio Vadia, andiamo in una pausa brevissima pubblicitaria e poi rientriamo in studio, ma ripartiamo dagli ospiti che ci sono stati, perché già Colombo e Ovadia, metterli assieme
Tra un po' ci divertiamo. A tra poco. Cerca Teleeuropa sul tuo Play Store o Apple Store e scarica la nostra app. Rieccoci, siamo in studio, in Focus, questa puntata, questo numero è dedicato al Festival della Letteratura e del Diritto che vi ricordo è a Palmi, in provincia di Reggio Calabria, luogo straordinario, pieno di suggestioni ma anche di bellezze naturali e non solo, si trova nel pieno centro della Costa Viola. 3, 4 e 5 maggio 2018 c'è un'associazione che da 4 anni, per parlare delle edizioni passate, porta avanti un progetto importante legato alla cultura da sviluppare nei territori, con un tema fondamentale perché poi ogni anno viene cambiato il tema del festival, ma è letteratura e diritto. In studio con noi c'è il Deux Ex Machina, chi ha motivato e ha creato questo contenitore culturale importante per la Calabria, per Palmi, ma in generale anche per la nazione, perché abbiamo appena scoperto che gli atti di questo festival saranno pubblicati al Salone del Libro di Torino. E stavamo scoprendo con Antonio Salvati gli ospiti. Eravamo arrivati a Gerardo Colombo, una delle pagine anche importanti scritte, suo collega per altri versi, una delle pagine importanti di questi ultimi 40 anni in Italia, insomma il 92 segna un passaggio, e poi Monio Vadia, un altro dei migranti che arrivano in Italia e che poi trovano un terreno fertile per sviluppare pensieri, spettacoli, insomma un grande uomo d'arte e di passione soprattutto. Continuiamo in questo ricordo delle edizioni passate. Mi piace pensare anche alle belle persone che ho incontrato sul cammino, certo. Giovani studiosi come Claudio Mazzuccato, come Alessandro Provera, come Gabriele Della Morte. Sono nomi che magari non hanno un impatto immediato, ce ne sono tanti altri, sto facendo sicuramente tanti torti a tante persone. Diciamo, cosa hanno fatto però a Palmi? Cosa è successo? Proviamo a restituire alla gente qual è il motivo per partecipare ad un festival del genere? Ho una risposta molto semplice e molto diretta. Sono tornati. Sono venuti, hanno visto, sono tornati. Il meccanismo è semplice. Io penso che le cose, volendolo, possono essere semplici. Fai vedere, organizzi, la gente torna. Perché? Perché si accorgono di un clima particolare. C'è un coinvolgimento di tutta la città, c'è un coinvolgimento, inutile negarlo, anche di un forte gruppo coeso dal punto di vista amicale. Siamo tutti amici, quelli che organizzano il festival, veramente non cito nessuno, a parte mia moglie per ovvi motivi di carattere familiare. Insomma, lì, Esattamente, ma è una, chiamiamola una simpatica, una felice congiura di carattere familiare e amicale, e questo si sente nella passione che magari ci mette un'organizzazione che con il tempo ha avuto modo di professionalizzarsi. Tutti noi facciamo altro nella vita. Sai che ritengo che a volte è fondamentale fare altro nella vita. A volte ho sospetto che faticheremmo tutti un po' di meno se almeno ci fosse un professionista da questo punto di vista. No, però io le rispondo a quello che lei mi ha detto all'inizio e le restituisco, quindi restituisco al mittente quella che è stata la provocazione iniziale, perché da una parte ritengo che è fondamentale muovere dei progetti, cominciare a rendere, a dare gambe forti a dei progetti, quindi a delle idee, no? Idee che poi si trasformano in progetti e che per farle c'è bisogno di grande buona volontà. A questo mi riferivo. Poi è chiaro che 5 anni ci sono delle forme che adesso capiremo che il festival sta prendendo delle strade, no? Perché io comunque, non nascondiamo, ho dialogato con lei in questo periodo, no? Ci siamo scambiati un po' di idee rispetto anche al mio mestiere. La cosa che, ripeto, mi piace di più di lei è che lei è una persona molto curiosa, e le persone curiose solitamente... Però dico che la curiosità per un festival, per una primogenitura, per qualcosa che nasce e che ha l'ambizione ora e anche i numeri per diventare qualcosa di concreto, penso che non essere del mestiere a volte possa aiutare, perché l'entusiasmo paga. In una nazione in cui anche oggi ancora continuano a chiedermi che mestiere faccio, se io dico che mi occupo di teatro, qualcuno mi dice che mestiere fai davvero. Come fai a mangiare, insomma, quindi quello è il punto. E quindi questa è una cosa importantissima. La follia tra letteratura e diritto per arrivare a quest'anno. Però prima di arrivare al tema del festival, la cosa che mi piaceva
condividere con lei è quanto può essere importante, perché lei ha citato tutti gli ospiti internazionali, quest'anno anche addirittura dalla Francia, Bammonio Vadi, Gerardo Colombo, e persone che probabilmente, tranne che per il fatto Palmi e procura, e quindi si attira su di sé 2 miliardi, no, di titoli di cronaca sui giornali, dice Palmi a Palmi, dice dove sei di Palmi? Ah, quel posto è incredibile, dove succede e sede di procura. Quanto è importante per un posto come Palmi, che abbiamo detto, pieno di risorse naturali, di bellezze, di storia, ricco, anche dal punto di vista antropologico, con un grande museo e tanti altri splendori, insomma, che sono in giro per la città. Quanto è importante per un posto come Palmi il fatto che un festival, no, possa collegare il ragionamento tra turismo e turismo culturale, questo binomio che può legarsi, il fatto di far conoscere agli ospiti che vengono da fuori questo posto che se no resterebbe famoso soltanto per altro. Io le rispondo con un dato recentissimo, confermato l'altro ieri. Abbiamo di fatto esaurito la capacità alberghiera della città, salvo piccole eccezioni sulle quali lavoreremo per il futuro, perché l'obiettivo è il completo, diciamo, sold out, ma mancano veramente pochissimi posti. Palmi è piena, molto semplicemente. Gli alberghi e i bed and breakfast della città sono pieni per il fine settimana del festival, e io credo che non ci sia risposta migliore. Devo dire che il Comune di Palmi, che fin dalla prima edizione ha supportato, diciamo, con entusiasmo questa manifestazione, oggi possa veramente dire di aver riscontrato con mano quanto questo legame ci sia. È un luogo comune, dire che la cultura è un volano di sviluppo, ho quasi pudore a ripetere una frase che è stata ripetuta e che viene ripetuta all'infinito, ma c'è un piccolo particolare, è vero. Però volevo tornare un attimo al discorso della Puglia che diceva lei giustamente prima, e al discorso del piagnisteo di noi meridionali. È vero, noi indulgiamo un po' tanto e prima ho detto delle cose, penso, in cui credo positive. Qualcosa anche di negativo va detto. Molte volte nel calabrese vedo una sorta di autocompiacimento nel fatto che questa terra sia così dura, arida, complicata e complessa. È un po' come il complesso del newyorkese. Dicono che i newyorkesi ci godano a descrivere la propria città come un posto infernale perché, per traslato, se il posto dove vivo è un inferno e io riesco a sopravviverci, vuol dire che io sono particolarmente bravo. È un po' come quando, scherzando, invito gli amici non napoletani a guidare la macchina a Napoli. Indirettamente sto facendo un complimento a me stesso e al modo in cui io guido la macchina. Quindi a volte nei calabresi vedo un po' di autocompiacimento in questa Calabria grande e amara, mentre invece mi piace vederla per come la vedo, solatia, assolata, piena di sole e profumata. Però è un po' colpa nostra, quindi, ma deve esserci anche una visione dall'alto, un'idea anche dall'alto. Mi spiego molto semplicemente. Non ha senso pensare dal punto di vista culturale alla Calabria come un qualcosa che cerca di scimmiottare iniziative, progetti, idee che vengono costruiti altrove e magari si ferma aspettando che qualche briciola cada dal tavolo. La tournée del grande artista o del grande spettacolo che parte da Milano, fa Milano, Roma, Napoli, poi magari mentre va in Sicilia graziosamente si ferma 10 minuti in questa terra dimenticata da Dio e dagli uomini. No, secondo me ci deve essere una visione autonoma di fondo. La Calabria non deve essere una provincia del nord Europa, ma il nord del Mediterraneo. Anche culturalmente, specie in un'epoca di divisioni come queste, la Calabria deve essere ponte per le culture dei paesi del Mediterraneo, specie in un momento in cui di queste culture si sa veramente poco. Però io immagino che se lei si affaccia dal balcone di casa sua, ha la coscienza del fatto che siamo alla porta del Mediterraneo. Io vedo la Calabria solo così. Mi arrabbio quando, ripeto, si vuole pensare alla Calabria come Spoleto, come importanza sicuramente sì, ma i temi, i colori, i sapori devono essere altri. Noi dobbiamo trovare, noi meridionali e la Calabria soprattutto, la propria specificità e l'orgoglio della propria specificità, perché altrimenti se proviamo a cucinare con la panna, come fanno nel nord Europa da secoli, la nostra panna sarà sempre meno buona della loro. Noi abbiamo l'olio e noi è sull'olio che dobbiamo puntare. Posto che io nemmeno per un attimo non rifletterei sull'utilizzare la panna o il burro e l'olio, ma
Vabbè, in quello sono terronissimo e sono felice di essere terrone perché viva l'olio d'oliva. Ma io penso sì, in effetti non bisogna fare il verso. Ci sono delle esperienze positive in Calabria, sicuramente lei le conoscerà, ma io gliele dico. Cioè, compie 20 anni tra poco un festival che ha vinto un sacco di premi dal punto di vista italiano, europeo, che è Primavera dei Teatri, piccolo. Castrovillari è un grande centro, si svolge al centro storico di Castrovillari, quindi stiamo parlando della Calabria all'estremo nord, no? Vicino al Pollino, che si occupa di teatro contemporaneo, no? Quindi di linguaggi sperimentali, quindi di nuova drammaturgia, di giovani attori. E pensare di fare un festival del genere in Calabria e essere pluripremiati, anche quello è difficile. Poi io ricordo come longevità Roccella Jazz, no? E anche lì è un ragionamento di persone illuminate. È chiaro che esistono dei festival di jazz in Italia e nel mondo, arriva prima Roccella, anche se devo dire che contemporaneamente in quegli anni in cui nasceva c'erano dei grandi fermenti anche a Palmi, oltre al teatro, al jazz e al cinema. Quindi bisogna necessariamente pensare a delle operazioni che possono poi andare a intersecarsi con altri festival importanti, perché da questo festival che io vedo c'è materiale straordinario sia per ciò che concerne il teatro che per quello che riguarda la composizione musicale, ma addirittura il cinema, perché il fatto di ragionare sulla follia tra letteratura e diritto, che è il tema di quest'anno, ospitando, no, delle persone che possono raccontare delle esperienze personali, dei vissuti che possono trasformarsi in un attimo in qualcosa che diventa il corpo, no, vivente di uno spettacolo dal vivo, di una qualsiasi forma di spettacolo dal vivo. Io penso che questa sia la formula interessante di questo contenitore culturale. Abbiamo parlato, lei ha parlato anche, diciamo bene, del rapporto che lei ha col territorio, perché le amministrazioni le hanno dato retta, insomma, se non altro hanno risposto per come possono, ovviamente, sposando l'idea di questo festival. È chiaro che poi adesso il festival deve necessariamente crescere, perché bisogna poi cominciare a strutturare. Quanto è stato difficile per lei calarsi in una realtà, intanto da napoletano che arriva da una realtà in prima nomina, in un posto dove arriva in inverno ed era un posto di grande tradizione culturale, con addirittura 2 teatri, il cinema aperto, delle rassegne che venivano programmate sia in estate che in inverno. Quanto è stato difficile per lei adeguarsi? Quanto le è mancato? Allora, innanzitutto ho dovuto prendere atto che, come diceva Troisi, scusate il ritardo, nel senso che io sono arrivato a Palmi purtroppo con una ventina di anni di ritardo, perché quando sono arrivato di tutto quello di cui lei parla purtroppo non c'era più traccia. E quindi, ahimè, l'uomo sbagliato al momento sbagliato, nel posto sbagliato. È stato difficile combattere all'inizio l'idea che si potesse fare qualcosa partendo dal basso. È stato difficile convincere non gli amici che poi, condividendo questa visione e questa curiosità, diciamo che ne ho parlato parecchio all'inizio, e all'inizio i no, il non è possibile, bella idea ma ci vorrebbero 20 milioni di euro, sono stati assolutamente la maggioranza, la quasi totalità delle risposte. Io voglio essere una punta cattivo, tutti sono capaci di fare un grande festival, una grande iniziativa culturale con 20 milioni di euro, ma il punto non è questo, perché poi quando finiscono i soldi, se non c'è un'idea dietro, scompare tutto. L'idea è stata quella di partire dal basso, stabilendo alcuni punti principali. L'idea, io ci credo, noi ci crediamo, la facciamo. Secondo punto, Palmi da sola, 20.000 abitanti, anzi qualcosa in meno, non va da nessuna parte. Quindi coinvolgiamo l'intera piana di Gioia Tauro. Noi abbiamo Tauranova, abbiamo Rosarno, abbiamo Polistena, abbiamo Cinquefrondi, abbiamo Cittanova, abbiamo Oppido con Taurianova. Parlo delle scuole ma anche dei luoghi del festival. Allora incominciamo a essere tanti. Ci sarà anche Gioia Tauro, non ho intenzione di fermarmi. Allora se già incominciamo, mi è stato detto c'è il campanilismo, conosco perfettamente la malattia del campanilismo e del provincialismo che il campanilismo porta. Sono stato fortunato? Sicuramente sì, ho incontrato le persone giuste, i comuni che ho citato, che ho menzionato, non hanno avuto nessun tipo di problema di mettersi in rete, e poverini ancora non sanno che la mia idea per il futuro è di
sviluppare ancora di più questa sinergia, soprattutto per quanto riguarda un'iniziativa, un passaggio di cui abbiamo parlato a lungo, che è il giovedì pomeriggio. Giovedì pomeriggio a Palmi, il 3 maggio, per la prima volta, lo diceva anche lei, il Festival della Letteratura e del Diritto produce spettacoli teatrali e musicali in piazza. Poi per un festival ricordiamo che è fondamentale. Perfetto. Mi si dice, ti sei messo in testa di fare Umbreggezza a Palmi? Sì, perché no? Perché non si può fare qualcosa di simile con l'olio al posto del burro? Certo. Con un'idea e un taglio nostro, lo facciamo. Se dovesse avere successo, come mi auguro, e invito tutti a venire a Palmi, soprattutto dovendo scegliere 3 giorni, mi rendo conto non è facile, ma soprattutto giovedì pomeriggio, anzi giovedì sera, quindi finito il lavoro dalle 19 in poi, ci sono questi 3 spettacoli ai quali tengo particolarmente perché sono una scommessa che guarda al futuro. Se, come mi auguro, dovesse avere il successo di questa iniziativa, questo coraggio di questa iniziativa meritano, il passo successivo è replicarli in ciascuna delle 5 località che ho menzionato e anche di più, se ce ne saranno altre, in contemporanea, e avere quindi un'intera zona, la Piana di Gioia Tauro, che giovedì X maggio del 2019 avrà 3 spettacoli e creare quindi un'intera area, perché altrimenti da soli non si va da nessuna parte. Certo, sarebbe anche bello immaginare, no, a questo lab aperto sulla una contaminazione, diciamo a un festival diffuso, no? Si parla di alberghi diffusi, perché potrebbe essere diffuso da questo punto di vista e poi avere magari una centralità in quella che potrebbe essere. La centralità, mi perdoni, è data dal titolo. Il festival si chiama Festival della Letteratura e del Diritto Città di Palmi. No, io ci tengo su questa cosa della terminologia. Poi lei ovviamente con le parole ci lavora un po' più di me, insomma, nel senso che nel suo caso pesano un po' di più, del mio possono avere delle sfumature. Però festival è una parola importante, nel senso che è un luogo dove accadono delle cose per la prima volta e sappiamo che le cose che accadono per la prima volta nella vita sono belle, no? Il primo bacio, la prima volta si parla dell'amore, la prima volta, ogni prima volta nella nostra vita è qualcosa di cui poi difficilmente ci si dimentica, quindi questo è un motivo in più, cioè essere, io dico per i palmesi o comunque per i calabresi, avere la possibilità di avere qualcosa di esclusivo è importante, perché poi parliamo anche, torniamo a un ragionamento che io faccio che non è, io continuo a essere ossessivo, quindi mi metto un po' dalla parte sua, faccio io un po' l'indagatore, no? Per me è importante questo ragionamento che bisogna fare sulla coniugazione del turismo, perché quelli che sono i trend, no? Le tendenze europee, i dettami dell'UE delle fonti di finanziamento, ma che in generale vanno incontro allo sviluppo, parlano di destagionalizzare, cioè è facile probabilmente dare dei tagli o comunque organizzare delle manifestazioni in ambito dello spettacolo dal vivo per quello che riguarda i mesi o i giorni più caldi di quella che è l'estate no, italiana e in particolare calabrese, che ormai scopriamo che dura non più di 15 giorni, da un po' di tempo a questa parte, ma destagionalizzare, cioè fare scoprire a chi può venire da fuori la possibilità di avere anche di venire perché c'è anche un evento culturale. Questo è importante, questo ritengo sia molto importante. Assolutamente sì, e anzi è vitale in quest'ottica. Anche qui non è un problema di primogenitura. Io non so se è corretto immaginare un domani una sessione del Festival della Letteratura e del Diritto Città di Palmi a Milano o a Chiavari. Quest'anno per esempio ci sono degli studenti, un centinaio di studenti che vengono a Palmi da Chiavari, da Portici, dalla mia città in provincia di Napoli. Ci sono dei rappresentanti del liceo Telesio a Cosenza, quindi io non so se è tecnicamente corretto pensare che un domani ci sarà una sessione del Festival della Letteratura e del Diritto Città di Palmi a Cosenza, a Chiavari, a Portici o a Milano. Di sicuro l'idea mi piace tanto, non so se è tecnicamente corretta, ma tenderei a non dare molta importanza alla correttezza formale. Tecnicamente lei sa che la cultura non ha proprietà, quindi appunto. Una volta messa in rete e diffuso un pensiero, quando è positivo ha l'obbligo di diffondersi, di essere diffuso, e quindi questo diventa importante. E quanto mi piace da meridionale, torniamo al discorso all'inizio, il fatto che sia il Festival di Palmi, quindi il Festival della Calabria, che organizza a Milano, nulla contro ovviamente, però andare controcorrente
è positivo, è un segnale. Io prima di fare poi la mia sottolineatura sull'importanza di questo festival, io vorrei darle i minuti che lei vuole in questo momento per spiegare in maniera basica, perché smettiamo di essere magistrati, facciamo finta di non essere in televisione, che la telecamera non sia accesa, ma lei sta parlando con qualcuno e deve convincerlo del fatto che venire a Palmi 3, 4 e 5 non è una di quelle robe che festival di letteratura e diritto, a volte le parole per una nazione che è un po', no, sta subendo una regressione dal punto di vista culturale, a volte le parole possono sembrare macigni, invece dire perché una persona può divertirsi a venire a Palmi o a venire a Reggio a sentire François Host, perché non è difficile? Allora, ci provo. La telecamera dovrebbe essere quella, mi hanno spiegato consigli per gli acquisti. Allora, ci sono due possibilità. O pensate che il diritto sia un qualcosa che riguarda soltanto magistrati, avvocati, cronaca nera, cronaca giudiziaria, e quindi è un qualcosa che non vi interessa al di fuori di questo elemento, e allora potete anche essere esonerati dal venire a Palmi. Ma se vi interessano temi come la giustizia, l'equità, l'arbitrio del giudice, dove può arrivare il giudice a decidere? Può essere ingiusta una legge, e se una legge è ingiusta la applichiamo, non la applichiamo, chiediamo al giudice di non applicarla? Se tutte queste tematiche enormemente importanti vi affascinano e avete paura però di trovarvi in un consesso di enorme portata scientifica e di scarsa comprensibilità, tenete presente questo. Io faccio sempre lo stesso esempio. Io ho ascoltato per anni The Wall dei Pink Floyd e ho scoperto solo grazie al festival che The Wall finisce con un processo, The Trial. Quindi, se volete parlare di queste cose, se vi interessano, e dovrebbe interessarvi come cittadini, ma volete arrivarci attraverso De André, attraverso i Pink Floyd, dicevamo i neomelodici napoletani, quest'anno il cuore di Amicis, attraverso i punti di partenza più strani, beh, allora 3, 4 e 5 maggio di curiosità e di cose strane, uno spettacolo ad esempio sul mobbing recitato all'interno di un autobus, Metropolitan Mobbing Blues. Beh, allora, se siete in cerca di qualcosa di strano e se siete incuriositi da queste tematiche, l'unico posto in Italia, perché è l'unico festival della letteratura e del diritto che viene messo in scena in Italia, dove dovete venire, è Palmi, Reggio Calabria e località della Piana di Gioia Tauro, 3, 4 e 5 maggio. Trovate il programma, che è lunghissimo, per mia fortuna, su Facebook, e anche lì l'unica pagina Facebook del festival, dato che siamo gli unici in Italia, è quella che vi porterà alla giusta destinazione. Come sono andato come spot? Ah, meraviglioso, ecco. È un uomo che è abituato a lavorare con le parole, quindi ci vai che è un treno, insomma siamo passati da lei al tu, ogni tanto io ho delle crisi di patteggiamo il tu? Sì, sì, in chiusura possiamo anche farlo. Perfetto. Detto ciò, i luoghi di Palmi dove i focus, perché è anche romantica questa cosa, i luoghi dove il festival si snoderà, insomma, quali sono gli appuntamenti? Allora, giovedì pomeriggio, giovedì sera occupiamo il centro urbano, quindi isola pedonale, si passeggia e si sta in centro. Invece le relazioni vere e proprie si terranno, e anche questo è un segnale che abbiamo voluto dare, nella ex aula bunker, l'aula Scopelliti del Tribunale Penale, che si apre alla cittadinanza, si apre alla cultura, si apre alla cultura civile, e anche questo è un segnale, non è un luogo, diciamo, del tutto un posto che ha sempre caratterizzato, insomma, la paura del vivere alla Piana, perché pensando a quel posto si pensavano a... Guarda, la realtà non è semplice, ci sono le gabbie dei detenuti lì, okay? Che evocano cose terribili, ma la vita è fatta di cose terribili ma anche di cose meravigliose, quindi ci sono le gabbie dei detenuti che io non mi sono mai occupato di diritto penale, ma credo che chiunque, cittadino, magistrato o meno che sia, non possono che evocare sofferenza e bruttezza, però c'è anche la cultura e c'è anche il bello in quello stesso posto. Nel pomeriggio di giovedì ci sarà un processo, ma è un processo simulato a Don Chisciotte, che è il matto più matto, posto che sia matto. Chi lo sa? Io rappresento la pubblica accusa e lo accuserò di non essere un vero matto.
È uno dei miei eroi. E allora non puoi mancare al processo. E poi nel frattempo nelle altre località della Piana di Gioia Tauro ci sono degli eventi in contemporanea nelle scuole che hanno seguito questo processo, questo procedimento, questo percorso, questo progetto. E mentre invece a Reggio gli incontri si terranno, Reggio Calabria si terranno presso l'Università Mediterranea, sabato pomeriggio c'è il finale, l'evento conclusivo con uno scrittore, un viaggiatore, un giornalista che io adoro personalmente, che è Paolo Rumiz. Parleremo della guerra nella ex Jugoslavia, la guerra come forma di follia collettiva, una guerra che abbiamo troppo velocemente digerito, interiorizzato e dimenticato noi occidentali, se si può dire così. E questo sarà in Piazza Municipio all'aperto davanti al comune, alla sede del Comune di Palmi. Bene, il nostro tempo però è finito. 25 maggio, evento speciale, Gianrico Carofiglio, Parco dei Tauriani Stavo Palmi. per dirlo, anche perché è un'occasione, il Parco dei Tauriani a Palmi è un luogo da visitare sicuramente. Io faccio un po', chiedo a Enzo Leonetti di staccare su questa brochure ovviamente che pubblicizza il festival perché è importante. 3, 4 e 5 maggio 2018 a Palmi, Festival della letteratura e del diritto, anche la pazzia merita i suoi applausi, la follia tra letteratura e diritto. Un grazie ad Antonio Salvati. Grazie a voi. Questo era il focus dedicato a Palmi, a questo festival, ad Antonio ovviamente che è l'artefice, in quello che poi è un altro dei nostri appuntamenti per l'informazione. L'informazione viaggia sul 10, questo è TEN, questo era un numero ovviamente dedicato a voi di Focus. Alla prossima. Cerca Teleeuropa sul tuo Play Store o Apple Store e scarica la nostra app.